Se vi sentite d'incanto immersi nel profumo inebriante del timo, sulla collina che dolce digrada verso il mare, e se tra il cobalto di acque invitanti punteggiate di stelle d'argento udite lontano il canto di una sirena, allora non stupitevi più di tanto. Non siete capitati dentro una fiaba, siete semplicemente in Sardegna. O meglio, sulle sue coste, anche se a volte vi sembrerà di sostare davanti a imponenti dune africane o dentro abbaglianti paradisi tropicali punteggiati di verdi ginepri dalle bacche rosse. Poi, alla fine, verso gli anni 50, il turismo a portare sull'isola ospiti da ogni parte del mondo, chi per amarla e godere della sua selvaggia bellezza e chi per saccheggiarla, deturpando col grigio cemento una delle terre più incantevoli del mondo.